Amici bellini, bentornati nello studio, bentornati nel senso che stavo un po' fuori, ma abbiamo tante cose da dirci per riconnetterci e per parlare di questa partita, perché ovviamente non c'è la conferenza stampa, non avevamo dubbi, però possiamo parlarne e ci sono anche molti altri argomenti, insomma si è parlato, Collina ha parlato delle simulazioni, la giornata è già cominciata con la vittoria del Como, insomma tante cose, cominciamo. Il fatto che stanno continuando col Super Santos, per esempio, è un altro argomento. Mi sono scagliato contro la Serie A. Welcome Alex Sovovsky, benvenuti a tutti i nuovi iscritti, grazie sempre per il vostro supporto. Perdonate se il video ieri è saltato, ma ero in viaggio tra un tacchino e l'altro, sono andato al lago, insomma roba di famiglia. Bentornati e parliamo di questa partita. Dobbiamo avvicinarci, siamo in vigilia, la conferenza non c'è, ma non importa perché noi abbiamo dei dati che possiamo analizzare. Lasciate un like per i dati, perché i dati spesso confutano o confuciano alcune idee confuse di qualcuno che dice delle cose, e l'inserto che di solito spezza all'inizio del video non è un out of context, è un in context, perché Andrea Marinozzi per fortuna ha dei dati e anche gli altri giornalisti dovrebbero avere dei dati, ma lui li usa e questa è la differenza più grande. Allora partiamo da un dato semplice, che è quello che la Roma è la squadra con la migliore difesa. Lo vedete qua, primissima in classifica, dietro di lei il Como, che ha sistemato tutto quello che era il problema. L'anno scorso anche il Como giocava bene, però subivano dei gol, hanno sistemato la difesa e si stanno divertendo anche molto. Poi c'è il Bologna di Italiano, c'è il Milan di Allegri, c'è la Lazio di Sarri, leggende Insigne, non lo so se è vero, ma poi capiremo, perché se vedete Insigne e Zaccagni allora posso immaginare che abbassi Zaccagni a centrocampo, non avrebbe alcun senso, ma ne parleremo. Juventus e Napoli appaiate a 11 gol subiti, poi l'Inter che ha subito qualcosina in più, eccetera eccetera eccetera. Però se andiamo a vedere gli XG subiti capiamo subito che Svilar è MVP della Roma a mani basse, perché la squadra che dovrebbe subire meno gol è l'Inter, ma ne subisce 2.41 in più di quelli che ne concede. Poi c'è la Juve, il Milan, l'Atalanta, il Bologna e poi c'è la Roma. E la Roma avrebbe potuto, in teoria, se segui gli XG, subire ben 8 gol in più di quanti non ne abbia effettivamente subiti, merito anche di uno Svilar che di fronte a un'occasione clamorosa riesce a metterci una pezza. Questa è la lettura più facile. Portiere decisivo. Il Napoli anche abbastanza bene, 4 gol in più avremmo dovuto subire. Ricordiamo ovviamente le occasioni da calcio di rigore con Vilinkovic Mania che è stato decisivo dal dischetto, e questa è la situazione dei gol subiti. I gol subiti sono importanti per il modo in cui la Roma ha subito questi 6 gol e ci arriviamo. Dobbiamo sfatare un mito. Sento dire tantissime volte: il Napoli è difesa e contropiede, Conte ha sempre vinto così. Non è vero, non è vero. Il Napoli lo scorso anno aveva un dato bassissimo di opportunità create da contropiede. In questa stagione il Napoli è ultimo per opportunità create da contropiede. Perché quando si parla di contropiede, allora uno dovrebbe stare tranquillo. Se fosse vero che il Napoli segna solo in contropiede, gioca solo in contropiede e risolve le partite in contropiede, visto che la Roma, e mi rifaccio al video di Andrea, visto che la Roma ha subito il 50% di questi 6 gol in contropiede, e cioè gol di Pavlovic, lo ricordate, il Milan che si riversa tutto in contropiede, gol di Simeone e gol di Kean. Dopodiché gli altri gol li ha subiti 2 da palla inattiva, Cremonese e Parma, e uno su azione dove Ndicà è uscito male, insomma, e hanno lasciato Bonni poi libero di andare. Di conseguenza non è facile far gol a questa Roma, e il modo in cui li puoi sorprendere sono cose che noi non facciamo bene. Perché noi non siamo gli ultimi proprio, non lo facciamo bene, siamo proprio gli ultimi di assegnare in contropiede, e le palle inattive ogni tanto bisogna dire, perché stiamo piano piano uscendo da queste sabbie mobili, alcuni li abbiamo fatti, abbiamo visto che Langhi Cross gli angoli li batte molto bene,
lo stesso Neres. Quindi sfruttando queste caratteristiche, ecco per esempio quando si parla Politano, Neres così, io Politano non lo butterei in indifferenziata, lo utilizzerei anche dividendosi minuti eccetera eccetera, ma per quanto riguarda il calcio piazzato Neres è più bravo, Lang è più bravo e quindi vanno utilizzati per questo, anche per questo motivo. Per quanto riguarda i contropiedi servono gli strappanti, servono quelli che poi hanno sulla corsa anche la capacità di servire i compagni in profondità. Legacy De Bruyne, che noi abbiamo intravisto un fantasma, abbiamo visto delle possibilità e non ce lo possiamo godere, speriamo di poter vedere qualcosina quando tornerà, ma è tosta purtroppo, e anche capacità di andare palla al piede con lo strappo, mantenendo l'equilibrio e riuscendo a guadagnare metri sugli avversari. Non è la nostra specialità. Per quanto riguarda i gol fatti, siamo lì, il Napoli quello che costruisce più o meno quello realizza, la Roma ha dimostrato di costruire un po' più di quanto non abbia realizzato. È evidente nel racconto della Roma che insomma si aspettavano qualcosina di più da Ferguson all'inizio, poi Dobbik stava prendendo un pochino la titolarità ed è venuto meno per l'infortunio. Adesso si sta ragionando non sempre con Ferguson titolare ma anche con il falso 9 e qui andiamo poi agli accoppiamenti. Spostiamoci e vediamo un pochino. Fantacalcio si è guadagnato la mia fiducia perché sono stati i primi ad individuare il cambio di modulo in un certo modo e quindi tendiamo a fidarci, utilizziamoli. La Roma ha avuto meno tempo di recuperare di noi, dobbiamo essere onesti, la partita di Europa League dove l'hanno sfangata. Mancini indica Hermoso, altro recupero diciamo dell'ultimo minuto, lo portano con al 55%. C'era questo dubbio insomma perché c'è stato un mezzo infortunio durante la partita, è dovuto uscire, confermato Selic a destra e definitivamente spostato a sinistra da un po' di partite questo Wesley che doveva essere l'esterno destro che va, invece Gasperini ha rispolverato Selic e ha spostato Wesley a sinistra. A loro è venuto meno anche lì ovviamente e quindi a piede invertito anche il quinto a sinistra. Cristante inamovibile e poi in attacco bisogna ragionare perché in questo momento la Roma lo portano con Sule inamovibile, Pellegrini altro recuperato e portano Dybala falso 9, il che cambia un pochino le cose. Il Ainawi che io ci avevo puntato forte anche sui miei fantacalci fa molto bene in Coppa e poi non lo so, in campionato si stava pure sbloccando, però è in preallarme se non dovesse farcela con però cambiano moltissimo poi le caratteristiche dei centrocampisti, tant'è vero che una possibilità potrebbe essere Pisilli, infatti lo portano qui in ballottaggio con Koné, ma secondo me un'altra possibilità che non possiamo scartare è l'utilizzo di Pellegrini più arretrato tra i due di centrocampo e magari rispolverare un nostro incubo che è un El Shaarawy che magari lo metti sotto punta. Resta il ballottaggio di Dybala Ferguson per la punta centrale. Per quanto riguarda il Napoli pochi dubbi onestamente, la difesa dovrebbe essere confermata quella che è, a centrocampo quelli teniamo e non c'è dubbio, sempre volendo conservare un Elmas in panchina. E poi il dubbio era, Conte ci aveva detto insomma che Spinazzola aveva recuperato, ma evidentemente non del tutto, ci portano ancora Olivera titolare, così come ci portano ancora Neres, Højlund e Lang in attacco. Sicuramente scalpita un Politano in panchina, io ho letto delle dichiarazioni, lascio un velo pietoso perché alcune dichiarazioni puzzano di insomma sembrano dettate più da amicizie, da rapporti, da situazioni che poi uno ti può fare un favore più là, oppure una telefonata dice adesso bisogna spingere su Politano, sta giocando poco, bisogna dire che Politano è meglio. Sensazione mia, sicuramente, probabilmente, magari non sbaglio, però è una sensazione. A me interessa poco e li voglio vedere tutti alternarsi per non infortunarli, per tenerli più freschi, per tenerli tutti sul pezzo e per dare un dubbio anche agli avversari che invece non sanno quale la formazione, non la sanno a memoria la tua formazione. Anche Baldanzi nella Roma può fare più ruoli, hanno recuperato Bailey e insomma hanno cominciato questo percorso, la Roma lo ha cominciato l'anno scorso con Ranieri, hanno consolidato, hanno prima sistemato la difesa, hanno consolidato, poi con Gasperini hanno esplorato nuovi modi di attaccare e adesso si stanno giustamente togliendo delle soddisfazioni. Ma vorrei andare sul campo con voi, visto che non si fanno chiacchiere, si parla di
pallone che rotola, con gli famosi accoppiamenti che, insomma, prendiamo ad esempio l'Atalanta. È facile immaginare, visto che il sistema di gioco più o meno lo stesso, e l'Atalanta ci ha fatto vedere un primo tempo con Pasalic, un po' l'idea che ebbe Gasperini l'anno scorso contro di noi, che funzionò, lasciando senza punti di riferimento il Napoli con Lookman e De Catelare che andavano. Con l'Atalanta questo non ha funzionato nel primo tempo, sono andati meglio paradossalmente con Scamacca, punto di riferimento, che però si muoveva molto e ha messo in difficoltà prima Rachmani e poi Buongiorno. Noi possiamo fare due ipotesi: se questo qua è Dybala, è chiaro che Rachmani può seguirlo, ma fino ad un certo punto, per non mollare assolutamente i due braccetti poi a campo aperto contro un Sule, contro un El Shaarawy o un altro, o Pellegrini se giocherà Pellegrini. E allora io posso immaginarmi il doppio lavoro che abbiamo visto con l'Atalanta, e cioè un Lobotka che in alcune fasi, a seconda di dove sta il pallone, può venire un po' più dietro dando una mano a Rachmani sul falso 9. Era Pasalic, immaginiamo Dybala. Quindi un Lobotka che, e preferisco, perché il Lobotka che deve andare fino in questa zona, ad andarsi a prendere il regista corrispettivo, troppi chilometri, invece resta qua e lascia questo attacco a McTominay su Koné o sull'altro, o su Cristante, che poi già si trova qua. Nel caso di recupero, ecco, ci possiamo andare a contrattaccare. Il contropiede che parte dalla tua metà campo è un altro paio di mani. Per il resto, un'altra cosa che abbiamo visto è che ancora non ho sentito, solamente chi si è visto il video, insomma, dell'analisi se ne è reso conto, perché io non l'ho sentito dire da nessuna parte, che Neres non solo andava su Anor e quindi può andare su Ndicà, ma dava una mano su Ederson e quindi potrebbe essere Cristante o Koné, in modo tale da lasciare la possibilità a Lobotka di dare una mano anche sulla punta. Quindi doppio lavoro di Neres, un po' come era quel doppio lavoro di Anghissà, che andava sul braccetto e andava anche sul centrocampista. Di Lorenzo su Wesley, certo che sì, ma anche a dare una mano a Beukema nel momento in cui la palla sta da questa parte, perché la sventagliata, se ti arriva sull'esterno, hai il tempo di recuperare. Se invece la sventagliata va verso questa zona del campo, non lasciare Beukema da solo, ovviamente gli dai una mano. Tutti il resto degli accoppiamenti sono tutti logici. Teniamo presente che il Napoli sviluppa ancora una volta in maniera un po' asimmetrica, vediamo se lo confermerà, con Lango un po' più largo di qua, e Neres che parte da questa zona ma che si accompagna molto, si avvicina molto ad Højlund, lasciando la possibilità a Di Lorenzo di andare fino in fondo e lasciando la possibilità Lang dall'altra parte di una sovrapposizione interna per quanto riguarda Olivera. Mi posso aspettare lo stesso lavoro da parte di Buongiorno nel momento in cui c'è un break che riesce ad anticipare sulle, può continuare la corsa e andare a fare superiorità numerica. Spero che, come il Como sta lavorando tantissimo sui calci piazzati, spero il Napoli abbia avuto il tempo di preparare qualcosina, perché è una di quelle cose che una grande squadra deve utilizzare. Ci sono le partite bloccate, questa è una partita che profuma di pareggio onestamente, e queste partite qua dove i valori, bene o male ho letto, se facciamo la top 11 Napoli-Roma, sì, gatti vivi, gatti morti, insomma sono tutti giocatori forti che a seconda dello stato di forma possono avere la meglio sugli avversari. Siamo là. Secondo me siamo là come valori generali delle due squadre, e quindi un pareggio non mi sorprenderebbe, e visto le defezioni non mi dispiacerebbe neanche, però devi giocare per vincere ovviamente. Gli amici belli su Telegram che si erano preoccupati, dice, ma il video perché non l'hai fatto ieri, che è successo? Niente, solamente i viaggi, i tacchini e le cose. In definitiva ci possiamo salutare con i like finali e con la buona notizia che a quanto pare la storia delle simulazioni anche gli arbitri stanno cominciando a vederla con occhi diversi. Io ve l'ho detto, ho detto, quelli vi prendono in giro voi, quindi fate i permalosi sulle simulazioni, prendono in giro noi, prendono in giro gli avversari, prendono in giro prima gli arbitri, e quindi sto leggendo insomma Collina che pare voglia aggiungere ti fai un paio di minuti fuori. Per me è giustissimo, nel senso che ti tocchi in faccia immediatamente fuori a controllare, perché è una roba pericolosa proprio per la salute. Fuori per 5 minuti dobbiamo controllare bene, quindi i medici degli arbitri, nemmeno i medici tuoi sociali. Ti sei toccato in faccia, benissimo, medici degli arbitri, 5, anche 10 minuti fuori, si continua perché non si può fermare il gioco in certo modo. Barella via, dopodiché Barella
per esempio, la Barella. Quindi questa è una delle cose. Ovviamente non facciamo in modo che si perda ancora più tempo per accompagnarli, prontissimi, mano in faccia, subito si vede, subito si entra in campo e si portano pesoli fuori. Poi si aggiunge, se vediamo che è una vera e propria simulazione, si dovrebbero aggiungere squalifiche a lungo termine, si dovrebbe toccare il portafoglio e vedi come poi cambiano le cose. Io sono andato in famiglia, ovviamente, a festeggiare un pochino. E capita nelle famiglie americane che c'è il football americano in televisione. Io con curiosità ogni tanto guardo. Non è uno sport che mi fa impazzire, ma è uno sport di contatto, ed è un contatto dove si fanno veramente del male, dove si danno spallate sul petto, veramente roba pericolosa, roba che fa male. Si rialzano come delle molle. Perché? Perché per loro è anche un momento in cui si atteggiano. Guarda che atleta che sono. Mi è venuto un bestione di 500 kg addosso, pum, mi sono rialzato subito, anche se fa male. È proprio una questione di cultura. Più fa male, più mi rialzo in fretta, perché ti dimostro che io sono un atleta che vale, che resiste qualsiasi tipo di contatto, di contrasto, di spinta, di spallata. Punta su di me. Calcio proprio al contrario, non ti toccano, ti butti a terra per perdere tempo. Non è bello, non solo per perdere tempo, anche per ingannare, per cercare poi di far estrarre cartellini. Male, sta diventando veramente male. Come è male quando poi i dati mi sono preso delle insidie sui mini social. Non so se vi seguite su X, se ci siete se non ci siete su X non vi iscrivete, perché si vive meglio, ma se già ci siete fatevelo un giro sui profili. Mi sono dovuto afferrare con Pistocchi, che a partire, secondo me, non se l'è vista e parla da giudizi su come ha giocato il Napoli. E capita spesso che non se le vedono e danno dei giudizi. E poi anche Spazio Napoli, che insomma prende dei dati sbagliati, e sui dati sbagliati che prendono danno un giudizio sui giocatori. E se voi non li conoscete i giocatori, almeno prendete i dati giusti se volete fare un'analisi, perché se pigliate i dati sbagliati dovrebbe scattare una lampadina. Se uno legge 33% di precisione passaggi, immediatamente devi dire è un refuso, se hai mai letto dei dati, perché per arrivare al 33% devi essere Valerio Fluido che gioca con i professionisti. Là si arriva al 33% di passaggi sbagliati. E invece no, erano i passaggi 33, non magari a partita, non i 33%, perché non potrebbe proprio essere. Quindi vabbè, sono colpa mia, mi devo calmare, devo vedere il calcio con più tranquillità. E anche se la gente sbaglia, il problema è che la gente sbaglia, poi la gente non segue, si fanno delle idee, sbaglia. Va bene, lasciate un like. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Credo che si andrà live domani, quindi non vi preoccupate, siamo tornati con la programmazione solita. Mi vado a vedere qualche altra partita che si sta giocando in questo momento. Devo anche fare la simulazione, magari la simulazione finisce stavolta sul gaming, perché non c'è stato tempo di fare nient'altro, ma volevo darvi un video un pochino più preciso di pre-partita, non avendo la conferenza, ce la inventiamo noi. Spero che sia stato interessante.